Sotto vedete? Alcemo sotto il motore! Guarda guarda! Guarda guarda che altro no! A piove se ne chiamo! Guarda di mano! Ma che Simone? Ne sta salvando! Vai! Guarda guarda! Rigaqua! Guarda il trattore sotto! Piove! Sotto il carro! I controlli! I controlli! Via sotto il carro! Via via! Vole via! Vole via! Vole via! Fate vedere quella faccia! Vole via! Vole via! Siamo sotto il rimorchio! Piove! Guarda! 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 Ma piove! Aspetta! Aspetta!